Sì, dai! Dai! Dai, dai! Dai! Oh, ragazzi! Vai tardissimo! Vai Claudio! Vai Claudio! Vai Claudio! Vai Magda! Vai! Dai! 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 Dai, dai! Dai! Dai, dai, dai! V***** Dai! Scusate. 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 Vai Amini! Dai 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 Grazie, grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. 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 non ce l'hai lì Davide, dai, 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 dai 2 giri li ho fatti, basta, dai Gattolini 3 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 giri li ho fatti, basta, dai Gattolini